Good morning mga kosa. Dito tayo ngayon sa Italian trip. Bali, babagtasin lang natin itong kahabaan na ito. Bago tayo ikot-ikot muna tayo. Okay, ikot tayo mga kosa. Ciao! Giorno! Ito ang kanilang pang-farm. Yan. Ano nga pang-farm nila yan? Yung ganyan. Jacket. Marami po yan, mga jacket. Magtitira 10 euro. Yan. Sweater, jacket, mga leather jacket, mga worth 20 euro. Yan, mga ganyan. Se non vedete qualcosa, qualche giubbotto ce l'abbiamo, tutte ce l'abbiamo. Della calzamare, perché la calzamare è troppo sottile. Appunto, quello che dicevo io, è troppo sottile. Questo, quando Yan, buong kabuuan mong kahabaan po niyan. Yan, puro damit yan. Jacket, sweater. Yan po mga tinda dyan. 66 euro, 10 euro, mga ganyan. May magandang design. Yan. Vai, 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 vai. زي كتا quando fanno andare io devo studiare. Guarda che Bags din yan. belli zaino, borse, traccolini, va bene. Mamma, signore, abbiamo finito tutto, andiamo! Ciao. Ang ganda. Mahaba po ito eh. Hanggang doon po sa dulo ng kalsada eh. Ciao, ciao. Puro panindahan mo yan. Every first Saturday ng month. Yan, lagi may ganyan dito. Lagi may trips.
Hmm. Yung sa kabila din po, yan. Banyerang mansanas, oh. Saka orange. €1 ang kilo. Ayun, Merry Christmas na. Oh. So crowded po ngayon. Ito po yung mga jacket, ito €5. €1, €10, yan. Mga pwede pa naman po siguro. Thrift shoes. Tingin tayo yung shoes. Me l'ha detto ieri sera. Ma questo si chiama Nike Jordan. Il modello. Il modello della Però Jordan. manca il giocatore, diciamo sopra. Allora, Ito, Nike SB. Air Force One. With big sizes. Nike Panda SB. Non lo tagliamo come lo pensiamo. 4,5. Quindi facci mettere. ciao, ci vediamo. Nuts. Yeah. Mga gamit sa bahay, yan, meron lang. Ang decors, Christmas decors. Vedi, Oh. vedi? Bene. Questo è quello? Questo aperto? È uguale. Alla voce mi sono accorto che eri tu. Faccio un giro. Sì, con Michele. Quando lo distretto? È ovvio che si Quattro chili da un lato e 4 kg dall'altro lato. Mga gamit sa katawan. Lotion, pabango. Giovine! Una volta lo facevo una larga traversa, poi hanno fatto no, dice Quando dicono sì, Crowded ko siya. Kaya ganitong oras. Stanno via da papà ragazzi, quindi e cos'è? 5 euro ci fate vuoto, controllate. Oh, ma chi le arriva? volevo vedere pure io le palette. Occhio, occhio, occhio al prezzo, tutto in offerta. Arrivederci. Mga jacket. Hanggang dito, puno na yan. Sombrero, ganun. Sapatos. Sa mga jogging pants. Jewelry, mga abubot sa katawan. Yeah. Nice. Good.
Yun ang maluwag. Ang balat, mga may dinitali ka lang. Carona, 5 euro. Bakit? Yun. Ti trovi? Non da vicino più. Balik tayo sa siksikan. Queste non fulano qua. 7 euro le ciappe, dai. A 7 euro. A 7 euro, dai, le ciappe. Prima è giudiata a stivali. Chi deve comprare? No, qui sono posti. Mi sa che se muoio. Quindi signora, quella è moda leccaggio. Cioè, Guarda quando bello facciamo. qua meno di 10 euro. Qua. Ang mga latag, mga jacket, titinda ng mga itim. Yan. Yan, mga latag yun, mahaba yung latag yun. Patos, jacket yan, mga nakalatag yan. Perché quello viene qua, viene là, perché non voglio dire. Questa qua con le Quelle bianche e celeste. May cover dyan sa loob. Fragrances, mga pabango. Worth 5 euro. Mahaba yan, ang ganda yun. Metti qua, nonna. Questo? Traffic na naman ito. E allora? Cioè, poi è lì che si vede la persona. Quello là che non voglio roba. Madame! Monsieur! Bisogna affettare le melanzane delle bellezze. Dovete sbucciare le melanzane, vedi? Prima le sbucci. Vai.
Mahaba po. Acqua di gioia, sai? Solo questo, solo questo. No, per così al volo. Dopo che abbiamo toccato dappertutto. E questo, per questo ho tirato questo. Io compro questa mano non posso. Era una cosa bellissima. Nel momento in cui è arrivato qualcuno che voleva fare Andiamo muna. Jackpot. Gulay na, panahit. Volevo forse la maglia rossa, ma non no. Ah, non l'hai trovato. Allora, domenica sera, Questa addirittura non ancora diverse. Cioè diciamo che sembra sì, no, io tu c'era. Questo qua bambino. quella c'è. Pula. Emma.
È aperto a tutti. Questo piglio. Siccome sono malato, agevitato tutto il meccatrete. Ecco del più grosso. Ciao. E a sinistra. Le amicizie sono amicizie di conoscenze, diverse. Evidentemente che non usi le carte. Dito, 5. Doon, 2. تعالوا نروح نجيب على الاباركه. تعالوا نروح بس على Ano to? Alam mo, Makati. Buono chiude. Però questo è l'olio, l'olio, c'è l'olio, sì, sì. Ma io non metto l'olio che vedi. L'economia deve girare, dovete spendere. Io vedo. Poi diciamo tutto il time. Se la gente lo pomeriggio aspetta la sera tutti i giorni, la macchina nuova, perché questo è qualche بس حمر قرايه تحت الخلاو. Ay, pauwi na tayo. Nabili tayo. Dalawang jacket lang. Pwede na yan. Pinawisan ako.
Diretso pasok na sa trabaho. Pagkatapos bumili. Ayan. Yung konting lakad pa. Buongiorno. Potenza. Lamig. Taas ng araw pero sobrang lamig. Potenza. Grabe. Awisan. Sì, se ti viene comodo. Sempre quello. Come erano un mese fa? Ang market sa kanila. Fruit stands, vegetable. Ayan, ayan. Vedi se esco bene, Fruits and vegetable. esco sto.